Chuck 75. Allora, per quanto riguarda la cultura, sappiamo benissimo che Thomas si è veramente sbizzarrito con tutte le varie tematiche nei suoi album. Sono talmente tante che in 2 minuti è veramente difficile sceglierne qualcuna in particolare. Se devo dirla tutta, allora, riguardo all'ultimo album, io non conoscevo la figura di Carl Sagan, quindi mi sono un pochino documentata, ma se devo proprio scegliere, quello che mi è piaciuto di più è il fatto che comunque ho preso ispirazione da un romanzo di Tove, Magia d'inverno in italiano, che per scrivere la canzone Taika Talvi. Quella è stata una curiosità che mi è piaciuta veramente tanto. Allora, da quando abbiamo iniziato ad ascoltare Endless, mi sono interessato molto comunque alla teoria dell'evoluzione di Darwin, perché comunque prima non mi interessava, diciamo, però ho detto andiamo ad approfondire e è stata una cosa molto bella, diciamo. Soprattutto anche ho imparato della scoperta dell'esistenza di Carl Sagan, che tramite la canzone, che prima non sapevo neanche chi era, adesso mi sono informato molto e è stata molto bella. Quando cominciai ad ascoltare i Nightwish mi facevo trasportare dalle musiche. I testi mi piacevano pur non comprendendoli appieno perché parlo poco l'inglese. Quando uscì Dark Passion Play, mio figlio mi spiegò la trama di quel bellissimo poema che è The Poet and the Pendulum. Decisi che dovevo capirne di più. Essere iscritti al fan club ha i suoi vantaggi anche in questo, infatti abbiamo a disposizione un lyric book completo di testi, traduzioni e spiegazioni. Molte canzoni parlano di guerra, di religione, di sofferenza, come Planet Hell o Getsemane. Altre sono ispirate a personaggi mitologici come le sirene e gli elfi o a mondi di fantasia come Fantasmic, ispirato a Walt Disney, o Crownless al Signore degli Anelli. Uno dei primi argomenti che più in assoluto mi ha interessato, partendo appunto da quella che è una canzone dei Nightwish, è il massacro della Columbian High School, di cui si parla in The Kingslayer. Quella canzone è una delle mie canzoni preferite ed è anche una canzone molto forte. Dalle tematiche che trattava quella canzone, poi piano piano mi sono andata sempre più ad infognare su questo evento, appunto su questo massacro che fu tenuto in questa scuola superiore da degli studenti appunto della stessa scuola, e la cosa che mi mise i brividi veramente di questo pezzo che scrisse Thomas era come lui avesse ripreso dei veri e propri dialoghi che si erano tenuti tra quelli che erano gli attentatori, quindi i ragazzi, e le loro vittime. In Nightwish per la cultura. Più che in Endless for Most Beautiful, quello che più mi è interessato è stato trattato da Thomas nei dischi precedenti, ovvero il concetto di escapismo. Ho letto diverse cose a riguardo, in quanto la materia mi ha sempre un po' interessato, anche se non l'ho approfondita con gli studi accademici. Ritengo che la sua genialità probabilmente deriva da questo, passatemi il termine, fattore psicosociale. E mi lancerò anche in un'affermazione che chi è più studiato di me in questi argomenti potrà forse dissentire, ma nella nostra società così stressante e veloce, forse il poter staccare la spina vagando con la mente, fantasticando, potrebbe fare solo che bene alla nostra mente e al nostro corpo. Beh, cosa ho scoperto grazie alla band? Non tanto Endless for Most Beautiful, perché erano argomenti che avevo già approfondito per conto mio prima, essendo io un grande fan della paleontologia, della storia, della scienza e di Darwin, forse uno dei personaggi storici che più mi ha sempre colpito, quanto più ho ragionato su Imaginarium. Allora, i Nightwish per la cultura sinceramente non mi era mai venuto in mente come possibile tema di cui parlare.
Ma devo dire che trovo molto interessante questo loro lato didattico e trovo soprattutto molto interessante l'ultimo album perché effettivamente sono temi che nessuno ha mai pensato di trattare per scrivere canzoni. Per esempio, a me non verrebbe mai in mente nessuno che abbia mai scritto una canzone su come le montagne si illuminino quando il sole le colpisce, cioè sono tutte cose molto così. Calcolando che la band è finlandese, mi sono anche documentata un pochino sulla cultura, sulla lingua, anzi in realtà la lingua ho anche provato a studiarla ma sono veramente negata, però possiamo dire una cosa: cazzo merda! Dai, cazzo merda, ragazzi, è il top. Cioè io quando l'ho scoperto ho cominciato a ridere come una deficiente, come poi anche cazzo succhia e cazzo matto. Cioè, giuro, i falsi amici finlandesi sono la cosa più comica e più divertente che uno che si imbatte nella lingua finlandese può incontrare. Però la cosa soprattutto che ci siamo interessati di più è stata comunque la cultura finlandese, cibi vari, lingue, eccetera. Che tra l'altro fanno schifo, fatti da me. Sì, non sono granché. Lo stufato di renna. E poi dopo quello che io mi sono interessata personalmente molto di più, a parte la cultura, vabbè, tutta la parte della cultura, è stata la lingua finlandese. In effetti si può vedere, non so se si vede, finlandese, che almeno così imparo un po' le basi della lingua finlandese, per poi se un domani diciamo andiamo in Finlandia, almeno uno dei due, io, riesce a comunicare in finlandese. Almeno le basi. Io diciamo. rimarrò fedele comunque all'inglese perché è molto più semplice, poi là per fortuna lo parlano tutti, per cui non dovrebbe esserci nessun problema, speriamo. Sì, perché il finlandese è difficilissimo. Altre ancora scavano nel profondo, descrivendo la complessità dei rapporti d'amore tra gli esseri umani. In questo caso è d'obbligo citare l'intero lavoro di Imaginarium, che è la base dell'omonimo film. In quest'album ogni canzone ci ricorda un momento della vita dei protagonisti. Poi successivamente un altro pezzo che mi ha molto appassionato e che mi ha fatto avvicinare a un'altra tematica è Kick Mary's Blood, che è tra l'altro la mia canzone preferita in assoluto dei Nightwish, e mi ha fatto avvicinare a quella che è la storia dei nativi americani. Infatti il titolo della canzone riprende proprio il titolo del libro di Dee Brown, che è appunto Kick Mary's Blood, dove appunto si parla di quello che fu l'eccidio, il massacro dei nativi americani, dei pelli rossa, a causa dell'uomo bianco, il white man, che viene più volte citato nella canzone. Poi successivamente mi sono anche appassionata, sono andata anche a fare delle ricerche su quelle che erano oggi le tribù ancora attive, come ad esempio la tribù Lakota, dalla quale proviene John Chuoks, che va anche a partecipare alla stesura della canzone stessa. Alla domanda invece del paese di provenienza dei Nightwish, la Finlandia ha sicuramente un suo fascino, non ho ancora potuto visitarla, però un viaggio nei paesi del nord l'ho fatto, ho visitato la Norvegia e quello che più mi ha stupito, e ritengo che sia valido anche per gli stessi finlandesi, è il rispetto che le persone hanno nei confronti della natura. Cioè non si può esattamente dire di aver studiato qualcosa riguardante gli argomenti di immaginazione e memoria, però grazie a quell'album ho potuto riflettere pesantemente, rivalutando questi due concetti. Quindi diciamo che ho fatto una riscoperta di queste cose un po' più astratte. Direi che per quanto riguarda invece un possibile coinvolgimento dei Nightwish nell'aumento dell'interesse della gente nei confronti della Finlandia, secondo me hanno invece fatto molto da questo punto di vista, e testimone ne sono io, perché è proprio grazie ai Nightwish se ho conosciuto questo paese, che addirittura prima quasi nemmeno conoscevo, conoscevo, però non mi era mai venuto in mente di potermici interessare.
In realtà quando è entrata Flora ho provato anche ad avvicinarmi all'olandese, però io a quanto pare con le lingue sono proprio negata, quindi mi sono proprio demoralizzata e ho lasciato perdere. Però comunque sono rimasta sempre affascinata dalla cultura e soprattutto dalla paesaggistica della Norvegia, della Finlandia e della Svezia. Cioè, se io potessi andare là a vivere, cioè i paesaggi, non so, sono magici. E poi secondo me anche il fatto comunque che le persone siano un pochino più fredde, non so, ha un certo fascino, cioè non posso dire niente. Posso solo dire che queste nazioni qua, soprattutto appunto Finlandia e Norvegia, sono letteralmente magiche, non si può dire nient'altro. E poi soprattutto sono belli anche gli usi e costumi della Finlandia, le loro tradizioni Andare a fare il bagno dentro il ghiaccio. e tante altre cose. Personalmente mi sono innamorata della canzone di When My Walden e ho deciso di leggere il libro alla quale si è ispirato Thomas, che è My Walden, ovvero La vita nei boschi di Thoreau. Un'altra canzone che mi ha particolarmente appassionata in The Endless Form Most Beautiful è Idi Marut, anche questo ispirata a una trilogia di libri che parla di tribù, di girovaghi e saltimbanchi. Secondo me questa canzone è anche un po' autobiografica e parla un po' della vita che fanno le band quando girano per il mondo facendo i concerti. Poi, ultima, ma non meno importante, assolutamente, Poet and the Pendulum mi ha avvicinato in maniera spropositata al mondo di Poe, perché questa canzone prende ispirazione, come sappiamo, da Pit and the Pendulum, che è uno dei racconti, uno dei più famosi racconti di Poe, e quindi mi ha anche avvicinato alla letteratura inglese. Questo rispetto invece non lo vedo nella nostra società e si è potuto anche vedere negli episodi di cronaca, chiamiamola nera, successi in tempi recenti. Secondo me è una cosa fondamentale avere un rispetto per la natura, anche perché si è visto che quando la natura stessa decide di ribellarsi, l'uomo non può fare nient'altro che, diciamo, subire. Secondo me questi sono stati gli elementi che più mi hanno colpito, anche se potessimo star qua a parlare ore e ore su diverse tematiche espresse dai Nightwish. Per quanto riguarda il discorso Finlandia, sono stato in Finlandia 3 volte e 3 volte sono stato a Kitee. La prima volta Kitee era la meta fondamentale, la meta finale e appunto il motivo del mio viaggio in Finlandia. Le altre 2 volte sono andato lì già conoscendo Plamen, che saluto, e già conoscendo un po' di più la cultura finlandese, perché ovviamente con il viaggio in Finlandia ne è derivata la lingua e la cultura. Non parlo finlandese, so qualche parola, soprattutto brutte parole, dal mio ultimo viaggio, quello festival, e quindi diciamo che sì, ho approfondito il discorso Finlandia in varie sfaccettature. E soprattutto io grazie ai Nightwish ho imparato il finlandese e poi grazie a Mattia che ascoltava i Nightwish, che studiava svedese a Milano, ho deciso anche di fare lingue nordiche, poi ho fatto anch'io l'Erasmus in Finlandia, quindi sono tutte cose. E poi soprattutto l'interesse nella Finlandia che parte da una band poi ti porta magari a conoscerne altre, oppure addirittura proprio la musica, la letteratura del posto, quindi non soltanto ok, la Finlandia ha 5 milioni di abitanti, parli svedese, finlandese e tutto quanto, ma diventa proprio un interesse generale nella cultura del posto, capire da dove prendono spunto anche i Nightwish, proprio a livello musicale, a livello culturale, e penso che tutto ciò sia molto figo, quindi se li seguite fate bene.